fin quando dai la caccia alla felicità non sei maturo per essere felice anche se quello che più ami è già tuo fin quando ti lamenti del perduto e hai solo mete e nessuna quiete non conosci ancora cos'è pace solo quando rinunci a ogni desiderio e non conosci né meta né brama e non chiami per nome la felicità allora le onde dell'accadere non ti raggiungono più e il tuo cuore e la tua anima hanno pace